E con trenta carrini mi cantai la vigna, me la cantai sopra la montagna, cos'è scioppa un'ora per cui la vigna, muovi la vigna mia così la bagna. Hai visto? Quando si sente lo sannato, le raddoppia pure. Stai intai tanto per fare un castello, credendo che erai io lo castellano, ma dopo ho fatto prezioso e bello, li chiami di sparino di limano, restai come un pittore senza cornello, come un gazzia d'uri senza arma a mano. Morale, e non bisogna fabbricare senza livello, manco fare i lavori di lontano. L'amore da lontano è come all'acqua dova raro. L'amore non è brodo di fagioli, l'amore è brodicice. Ed ora vi canto, chissà se la conoscete, soprattutto ai budgiesi, la più bella canzone popolare della pubblica. Io questa registrazione l'ho effettuata a Melissano, provincia di Lecce, anzi, con precisione, a Ragane. Sentite che è una bellezza accessorale. Se non l'avessi lui io non lo so come potrei fare. Quando la gente pizzica la figa, la bucca si la senti zuccarata, Così si sienti là, carusa zitta. Quando si casa con l'innamorato, veni l'uglietto e coltola gli rami. A te tu, bella mia, se non cattivo, così cattivo, ma inni facivo, casivo dei cristalli, e mi rompivo. Noi siamo molto fragili. Siamo fatti di cristallo. Basta una parola per portarci in paradiso, e ne basta mezza per risprofondare all'inferno. casicca di mali, mi facivo, casivo dei cristalli, e mi rompivo.